Gossipitavip, se lo sussurra, lo svegliamo. È morta Rosalina Neri, attrice e cantante eclettica, e sosia italiana di Marilyn Monroe. Aveva 96 anni. Nata ad Arcisate il 12 novembre 1927, divenne una figura iconica dello show business milanese. Negli anni 50, a Londra, vinse il titolo di sosia italiana di Marilyn Monroe, superando Diana Doors. A New York, incontrò davvero Marilyn mentre viveva con il compagno Jack Hilton. La sua carriera iniziò con invito al sorriso sulla rai milanese, notata da Marcello Marchesi, ma fu allontanata per una scollatura troppo audace. Nel 1954, Garinei e Giovannini lascelsero per Tobia la candida spia con Rushell. Trascorse molti anni all'estero come soprano, attrice e performer, conducendo il Rosalina Neri show sulla tv inglese. Tornata in Italia, fu rilanciata da Filippo Crivelli, che la trasformò in una nuova Millie. Recitò in produzioni come Adalgisa di Gadda e La grande magia con Streller. La sua ultima apparizione fu in Arsenico e Vecchi Merletti. Con una personalità travolgente, era nota per il suo spirito, la devozione alla fede e all'arte.